Stiamo venendo ad assistere alla festa di San Pantaleo. Nel lago Cedrino, vicino ad Orgali, è situato, sopra il lago Cedrino, è situata una chiesetta. Questa è la chiesa di San Pantaleo. I fedeli ogni anno si riuniscono per assistere alla festa di San Pantaleo, infatti. Oggi siamo tutti qua e ci si imbarca per raggiungere la chiesa. Una volta si raggiungeva tramite vari sentieri sparsi per i campi, per i monti, ma dopo aver costruito la diga il fiume esistente prima si è ingrandito, è diventato un grandissimo lago appunto che si chiama Cedrino e i sentieri alcuni sono stati proprio allagati dall'acqua, pertanto ci si va in barca. Andiamo ad assistere alla messa. Stiamo portando la gente da Canales a San Pantaleo. È una festa che facciamo già da 3 anni e niente, portiamo la gente, facciamo una messa e un piccolo rinfresco per la gente. Per arrivare in questa piccola chiesetta del Settecento, ogni anno i fedeli sfidano il caldo estivo, percorrendo prima con delle piccole barche le 2 sponde del lago Cedrino, per poi arrivare in cima alla collina dove si trova la chiesetta. La processione è formata di molte persone, soprattutto persone anziane, che con molta disinvoltura e col loro passo pacato e lento camminano lungo i sentieri che furono gli stessi per i loro padri e i loro nonni. Il silenzio della natura, tra i boschi pieni di alberi di lendischio e di ginepro, viene avvolto da un coro di esperti cantori, rendendo così l'atmosfera quasi da fiaba. Mi ho cercato tanto! Ciao! C'è anch'io! Dei novenanti, perché qui si veniva anticamente a fare la novena, 9 giorni, venivano con il carro, con i bui, portavano tutte le provviste e restavano 9 giorni e 9 notti. Veniva qui Da bambina, sì, da bambina. Con i suoi genitori veniva qua? Sì, con i genitori e con i nonni. E poi il letto era un sacco di erbacce secche. Era scritto, per esempio, questa chiesa di San Pantaleo è stata qui scritta in spagnolo è Agastos. Il signor Pietro Masoni. Pietro Masoni, io sono Paolo. Allora, questa festa si faceva da sempre, da anni. E questo barbecue, questo arrosto che c'è? Questo si usava sempre. Il giorno di San Pantaleo si facevano questi distinti. Cosa abbiamo allora qua? Questo è porcetto, quella è capra. E l'altro? Quello è il ventrame, diciamo, corda. La cordeggia, sì. Che è una specialità che adesso non è che ne fanno molte. Però è una vostra specialità. Una volta ogni tanto noi la facciamo ancora. In poche parole sono maialetto, porcetto un pochettino più grandetto,
e capra. Esatto. E capra. Lo facciamo fra amici. Per amici, sì. Ecco, per riunirsi un bicchiere di vino, Sì. un In pezzettino. onore della festa di In San onore Pantaleo. comunque alla festa di San Pantaleo, che abbiamo assistito prima la messa, i cori. Dopo la Santa Messa, tutto si conclude con una grande tavolata fatta di sapori umili ma veri, usanze che si perpetuano da secoli. Il popolo dorgalese conserva queste antiche usanze offrendo gratuitamente a tutti i presenti alla festa di San Pantaleo il tradizionale arrosto fatto di porcetto, capretto e pecora, accompagnato da un buon vino cannunau. Ite bella chi viti una crapola, via mai, lastima vi sapete ali stampare, via mai, mescola di vostra sola, via mai, la podia benissimo sparare, via mai, curre sa crapola, via mai, curre sa crapola, via mai, curre sa crapola, via mai, come è ruta sacra pola. Sacra pola, via mai, curre sacra pola, via mai, curre sacra pola, via mai, curre sacra pola, via mai, morta meste sacra pola. Questo è il ritorno della festa di San Pantaleo. Qui